Preghiera. Dio delle genti. Dio delle stagioni, del libero arbitrio. Dio delle opinioni. Dio di chi soffre, Dio di chi spera, Dio dei peccatori e di chi prega nella sera. Tutti siamo diversi, ognuno ha la sua vita. Ognuno prega a suo modo per lenire una ferita. Tu solo sei l'Eterno. Tu sei sempre uguale. Noi che siamo all'inferno, non smetti mai di amare. Quando da qualche parte si leva una preghiera, soltanto tu hai risposte. La tua parola è vera. Il modo di chiamarti non è per tutti uguale, ma la sostanza è unica. Il contenuto è amare. Il contenuto è un'imperio, non smetti mai di amare. La tua parola è un'imperio. Il contenuto è un'imperio. Grazie a tutti